Abba esrare. Esrare, Dedi. Gagà. Es? No. Es? No. Esa. Uh-huh. Esrare, Dedi, go. Gag. Es? No. No. Esrare, Dedi. Esrare, Dedi. Esrare, Dedi. Amashiehete, Dedi, go. Agil. Esrare. Baba. Es. Esra? Esra? Esra. Eg naini, nakhô. Abba eskwe motrar, datunii, anaché? Baa. Baaai. Baaai. Aaaa. Hoh. Dedi. Baba. Es babuadi. Hoh. Es, Dedi, go. Brrrr. Es, Dedi. Buh. Ghe. Esa? Buh. Hoh, D. Esra? Hoh, D. Buh. Esraari, Dedi, go. Hoh. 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 Hoh, D. Hoh. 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 come sei malato 不是 bello sono laye sono rali sono rali come sei malato si sono pazzescolare Baba Baba Chò, tedi Es rinari Baba Es es pataragogo roli Ari, c'nò Ari, c'nò Ari, c'nò, tedi pataragogo Es rari, tedi go È svari, Teddy Pa, pa, ed qui Pa, pa, pa È svari, Teddy Sari Ho, agit, greno, ho, Teddy Luca, Teddy Abat qui, piso Katat qui Luca, ramm, chalo, pici, un'agalizato, Teddy Da Da Sari, Luca, sa'cavi, da Da Sa'cavi, da, Luca Sari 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 ma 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 ma